I tumulti nelle strade Io sono destinato alla grandezza, ma chi ha il potere vede in me solo una spada Vi consiglio di salire al trono, come re Vogliamo votare? È una tropola! Se faccio un errore, sono il primo ad ammetterlo Ma io non ne faccio Grazie a tutti!